Dime, Mi vuoi marendare? seguimo moja de servire a marenda. O so che se gavi moia di servire la marenda, Rick. La scella l'amica dito che se gavi moia. Perché so di trattarvi coi vostri primi nomi? Neanche so chi si. Ancora mi chiama il mio paron di signore, con ora parlo 7 anni, e me domani che vengo rento là, il mese un forresto, e facciamo di Rick e Sheila, come se fossimo in una ciacola intima. Ah, non mi vuoi mica essere tuo amico, Rick. A me vuoi solo che una marenda. Seguimo moja de servire a marenda un de semeda. Rick, te che tu mai sentito l'espressione il cliente il ha sempre ragione? Za? Proprio donca. Ah, me son qua. Il cliente. Non è la nostra politica. E toccherà ordenar qualcosa dal menù del disnar. Ah, non mi vuoi mica disnar. Mi vuoi marendare. Migo capio? A me dispiace. Ah, però anche a mia mi dispiace. Poi bravo, beh no. Adesso che abbiamo visto... Classiche essa. adesso che abbiamo visto sta qua, adesso che vi dimando, Lucas Team, te avevi to guardare bel che sto film? No, no, Mai? no, mai, Mai te l'hai mai. gatto a guardare? Io capivo. E ti Luca? E ti Luis? Gatto a Ma guardare io, bel ma io vedesto, ma ho vedesto questa scena Sì, perché. vabbè. Poi proprio così, gli altri che vi da guardarlo, no? Da me, ti te che tu visto perché ormai. Sì, è muito tempo. Muito Ah, tempo atrás. Puito, bravo Puito. Questo film in portoghese si chiama Un Dia di Furia. Sì? Un Dia di Furia, proprio così. Questo film è bravo, vi consiglio da guardarlo anche. Beh, aspetta che tacchiamo avanti. Aspetta un fiasettino qua. E allora, prima di tutto, agora di mandarvi. Soldi ascoltar. Lucas, ti te ghetto capio, un pochettino, una muccia, cosa disito? Um, un pochettino, ma mi guardare certe volte. Ok, beh no, ho capito. Te che guarda certe volte dopo. E Luis, ti te ghetto capio tutto? Ho capito tutto, 100%. Al 100%? Vabbè no. Mhm. Giuliano, ti te ghetto capio tutto? Um pouquinho. Vabbè, poi bravo. Adesso facciamo così, guardiamo un'altra volta, ma col sottotitolo, perché viene anche più facile di decifrare robe, no? Aspetta che smorzo il mio microfono e scominciamo a sentire e guardare. Dime, Mi vuoi marendare? seguimo moja de servire a marenda. O so che se gavi moia di servire la marenda, Rick. La scella l'amica dito che se gavi moia. Perché so di trattarvi coi vostri primi nomi? Neanche so chi si. Ancora mi chiama il mio paron di signore, con ora parlo 7 anni, e me domani che vengo rento là, il mese un forresto, e facciamo di Rick e Sheila, come se fossimo in una ciacola intima. Ah, non mi vuoi mica essere tuo amico, Rick. A me vuoi solo che una marenda. Seguimo moja de servire a marenda un de semeda. Rick, te che tu mai sentito l'espressione il cliente il ha sempre ragione? Za? Proprio donca. Ah, me son qua. Il cliente. Non è la nostra politica. E toccherà ordenar qualcosa dal menù del disnar. Ah, non mi vuoi mica disnar. Mi vuoi marendare. Migo capio? A me dispiace. Ah, però anche a mia mi dispiace. Beh no, adesso sì, mi vede chi che non mi ha capito. Adesso è che ha capito fuito proprio. Vabbè, proprio così, e allora adesso arriva anche l'ora di fare la nostra attività. Aspetta che andiamo avanti. Che sei qua? Beh, guardiamo, facciamo la nostra analisi anche delle cose che la si viene sta fuori.
comandò Gemo, do personaggi qua, il primo è il comandò e dopo è anche il cliente, va bene, il cliente che è il personaggio principale della situazione tutta qua. Lucas, ti ricordi cosa che il gadito e il comandò in Veneto? Dime. Dime, vabbè, proprio così, non che niente di mistero qua. Gigami, dimmi, gigami in portoghese, dopo in Veneto si può dirlo. Dime. Luis, cosa ha detto il cliente dopo? Io quero tomare un caffè da manhã in portoghese, ma te tocca fare il volto adesso in Veneto. A me vuoi merendar? A me vuoi marendare, poi proprio così, si può dire così in Veneto, no? Una maniera semplice, si può dire così. Adesso demo tacchiamo avanti e il comandante te ha detto un'altra roba qua. Noi spariamo di servire il caffè da manhã, Giuliano. Ti te ricordi tu, come che diciamo in Veneto? Seguimos molá de servir la marenda. Bravo, bravo, proprio così. Vi altri vi ricordate del verbo molare che abbiamo visto? Un'altra volta, va bene? Sì, sì, sì. Il molar o moear perché il viene scritto qua a furcola e allora si può leggerlo anche così e te viene per dire proprio sta roba qua paramos o desistimos in portoghese, bravo. Allora andiamo avanti. Lucas, clienti, cosa ha dito? Ah, só que se gavimo ya de servir la marenda, Rick. La Sheila la megadito che ve gavimo ya. Bravo, proprio così sto qua è il volto, no? Che abbiamo fatto dal portoghese al veneto. Andiamo avanti adesso qua e sto testo è grandotto e allora che tocca farlo a tocchi, no? Juliano, perché sto listratando con os seus primeiros nomes? Però occhio, questa qua è una domanda che tocca fare l'inversione interrogativa del veneto perché sennò non la funziona in maniera grammaticale. Juliano. Perché soldrio trattarvi coi vostri primi nomi? Poi proprio così, ti tocca fare questa inversione qua perché soi io trattarvi con i vostri primi nomi, os primeiros nomes. Luis, nem sei quem são, come diciamo sta roba qua in Veneto. Não sei quem são os nomes ou vocês? Vocês, nem sei quem são. Bianca me só que vesti. Sì, poi no? Neanche so chi vessi, chi che vessi o chi che sì, va bene? Anche se te vuole farlo senza il pronome, non c'è problema. Lucas, ainda chamo meu chefe di senhor, come diciamo in Veneto. Ancora chamo il me paron de senhor. Puito, bravo, bene, ancora chiamo il mio parondo, signor. Trabalhei para ele 7 anos e meio, Juliano. Agora ora parlo 7 anni e medio. Luiz, mas quando entro lá, ele me é um estrangeiro. Però quando mi vengo rento là, ele è un foresto. Puito, bene, um foresto. E Lucas, e eles chamam de Rick e Sheila como se fôssemos em uma conversa íntima, como se estivéssemos em uma conversa íntima. E vediamo de Rick e Sheila co che se fossimo in una ciacola intima. Ok, come se fossimo in una ciacqua intima, si potrebbe farlo, no? Una maniera